Aieee! Sì, sembrava lui! Ciao Gabriele, un saluto! Ciao Stefano! Ciao Stefano! Devi levare! Sì, tranquillo! Stefano, rimani! Ciao Fabrizio, ti mando un saluto, un abbraccio! Stefano, rimani! Ciao Stefano! Grande Stefano! I bagnets, i bagnets, i bagnets! Non ho senso! Tu hai portato il video! Belle grine! No, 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 Lorè, Lorè, al volo, al volo, al volo! Al volo! Attento, per favore! Per favore, Lorè! Per favore! Per favore! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.